Musica Maria ci risiamo, ci risiamo E' la quindicesima volta che scendiamo sotto Ma voglio vedere se questa volta ci fanno rientrare Perché se questa volta mi hanno detto un'altra stupidaggia veramente io non ci credo più E che cos'è? Ogni volta ci vediamo da Roma Potete rientrare, potete rientrare Allora scende sotto, viene valigia, aspetta qua, questa cazza fermata è l'autobus Che passa l'autobus e invece dopo la telefonia non viene niente A stare sopra, armi, da fanze, magnecchioze, bevecchio Io sono un premio, mi posso piacere tutti questi strafazzi Io sono Savoio, mi sono uno qualsiasi Manu, Manu, non ti devi aggambiare Manu e pita ecco, mamma sta ecco Se è così, non è così E poi dopo ti fanno le coronarie Eh, a proposito, la corona dove hai messo? Rendo la scatola delle scarpe, che è la bombacea La colonna? Che è la bombacea? Chi è la bombacea? Eh, lo vattene Beh, lo vattene, non è bombace Lui, eh, lo vattene, la bombacea Vabbè, vabbè, vabbè Sì, beh, lasci sta giacca, guarda, guarda che si fa Ma donna, questo è uno stress, eh Che ci vuole la... A presto a te, ma bub, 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 bub Ma questo è uno stress, eh Senti ferma, ferma Ma donna, vattene, fischi, fanno, eh Guardate là, va Ma tu ci venghi le femmine, fammi capire Vabbè, vabbè, vabbè Vabbè, ma torniamo con la covieva Eh? Torniamo con la covieva Cadeva Con la covieva Ah, la luna Chi lo pene, Filippetto? Ma, padre, torniamo con la covieva Sì, torniamo con la covieva Perché come voleva arrivare, eh, all'Italia? Con l'aereo, ma... Dopo 50 anni, secondo me, mi arriva anche la covieva Se non che l'aereo, non sputazzo, già arrivava da Napoli Ma, ma io volevo andare con l'aereo Io non volevo andare con l'aereo, ma io non volevo andare con l'aereo Ma io non volevo andare con l'aereo, ma io non volevo andare con l'aereo Ma io non volevo andare con l'Italia, bello e bello, quella cagagnata Ma mamma, ma tu sei in vera Tu sei in vera, mamma è la vicina e il principe Ma perché... Ma tu sei la principessa Ma mamma, ma dentro il caso il figlio Ma, ma dentro il caso il figlio Filippetto è la base che sta con me Filippetto, basta Filippetto, basta Perché ci senti quelli sotto, zitti, zitti Ma... Papà, ma... Non rispondere... Non rispondere a tuo padre Ma non mi fate la domanda Ma guai, sono in possesso di stress E io dico, come una, e a te li pensieri Capò, a te la cosa, capito Papà, ma noi partiamo da Zurich, no? Ma dove andiamo? Qual è la prima città dell'Italia che cambiamo? A Napoli, andiamo a Napoli Eh, no, non ci sta la V, papà Ah, poi andiamo a Ferraro, ci sta a tre Eh, per favore, basta cazzata La V, lo sai che fa parte della nostra nobiltà, la V Bravo Te lo son barato Papà, andiamo a tutte le parti, ma non andiamo a Firenze Perché? Perché una volta di sottopiatto, di sottopiatto, di sottopiatto, ci sono andato Eh Non mi ha visto nessuno e ci sono andato Mi ha fatto una figura che... Sono andato da Furtivendolo E gli ho detto Furtivendolo un caco E quella mi ha detto, non mi importa una sega Mi sta un po' fruto a bere questa volta Non ci andiamo, guarda Marina, che va a fare? E poi sono andato con un amico mio A un altro Furtivendolo perché mi era passata la voglia del caco Con un amico mio ci sono andato E gli ho detto Furtivendolo E gli ho detto Furti, ci dai due banane? E lui me le ha date tre E io gli ho detto Furtivendolo perché mi avete date tre banane? Io ve ne ho chiesto due Lui mi ha detto sì, ma una ma niente Vedi le figure, io fei le Vedi le figure Ma tu pensa un po' Marina Ma che va a fare qua? Ma tu ci stai pensando questo Io che sbagli so fa' Io io Lui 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 Vedi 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 Ma quanto'è bello, quando'è bello? Quattro salti un barello Quando'è bello, quando'è bello i celli della casa Quando'è bello i celli della casa Zitto Ma Dette il caco l'idioto Ma te le caso l'idioto Faccio un improverio Shhh Cassi Tu risponde bene Ma tu guarda che mi fa la maschera qua, a casa c'è qualcuno ci fa se sa voglia che sa voglia che te mamma da ecco e che finisce bene? ma faccio rimproveri ho detto io sono lui, non posso, che, che... io tu mamma spiega a me, io sono com'era te male per tenere un classico di questo e forse? tutto, la quando è nata, la colletta, quelle precisi sono regalate tutte le cose le ne ha mancate mai niente avanti 18 anni, le soffettate un castello a Caserta e io... quella notte, non mi è potuto affittare perchè? ah, già sta la malaspita non ci poteva affrontare vabbò, le soffettate così per favore le hai lasciato chiuso a Samowitz, vabbò le soffettate lo castello e venite all'altro e quando... come si chiama quelli stocchi di cojoni? Michael Jackson Michael Jackson 4 miliardi sono dato mi sono fatta che la pura monna in queste soldi gli ho fatto mancare niente a 18 anni a fare pure la macchina la macchina che vuo? che vuo? la Rolls Royce, la Ferrari che vuo? la setta rossa la setta rossa la setta rossa la setta rossa ma... la setta rossa la setta rossa guarda che cosa mi ha regalato l'amichetto mio chi è? beh, Gustavo Luper Gustavo? Luper mi ha regalato un orologio con due quadranti uno per le ore e un altro per i minuti e quando avete loro come fai? sono le 4 e 5 ti stai attenti che mi sei pulinare la valligica il suo piatto... mamma c'ho fame che le punti della benzina il suo piatto? mamma c'ho fame ma vina? mamma c'ho fame che mi hai portato da mangiare? ti sono portato, ti sono portato che mi hai portato? che ti vuoi portare? i saloiardi che ti vuoi portare? i saloiardi i saloiardi i saloiardi i saloiardi i saloiardi i saloiardi se ti vuoi portare le cascette i saloiardi ma io fai le soldi di fare le pomadori le s'ammazzano o le lustrane? che tu ho mani? che ne sai? si piace che magna ma guarda la regina che fa le pomadori la regina fa le pomadori e pure tu pependo il rio al vostro che so fa andremo subito dall'Italia a mo car vai papà non fare così perché polvere siamo e polvere ritorneremo io ci voglio quando è fuoco come è? non offendo il mio padre il mio padre è un grande uomo avete vittoria Vittoria Maruena? ma avete ci ripeto? mo mi buttare mamma mamma ma che fa questo? che vuoi fare la rossa? che fa? di te la fatti che fa? io non c'ho ancora che pesci prendere se ti sentite il mio cuore mamma ma questo cazzo figlio ma ma quando è bello i uccelli della casa vieni qua dalla mamma tua vieni ti ho regalato il cavallo che fa proprio capito? nobile eh che eh ecco il cavallo ho regalato il cavallo dove? sotto ci va sotto ci si va sboccavare no ma aspetta puoi dalla scuola io non lo so ma ma tu lo sai che io sono fatto così per il momento di tu che assaggiate mamma che avevi fatto strada mamma ma di te la fidanzata li vedi che cacchietuno mo si sta girando intorno si guarda intorno si sta attento a me a me a me l'oroscopo di oggi mi ha detto qualcuno vi volterà le spalle approfittate papà marina io mi sono buttata qua eh sotto sto sole un'altra volta ho fatto a calare dice mo telefonemo eeeh papà a fare le valigie a mettere le cose dentro chiudelo qua a fare sotto mi sono scontata l'apparello tu lo bagna viste papà scusa ma tu gioverà gio... chattati gioverà gioverai domani la cosa al cagnoluto è un bel sss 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 papà una due tre tu gioverai fedeltà alla costituzione io so gioverai fedeltà alla costituzione so gioverai fedeltà a mamma come la... la costituzione è un po' è un po' è un po' Grazie.